C'è uno lì, amore, c'è uno lì Da dietro e da davanti, da dietro e da davanti Spider-Man, arriva gente Uno l'ho bloccato con Spider-Man, noccato No, e poi è un altro team Craccato, amore, ma mi sono buggato, non mi direi che muoio Se vinco il game dici sub Craccato, amore, distrutto, distrutto, bianchissimo, bianchissimo Ah, ma questi sono gli ultimi team, bianco, noccato uno Con la sotta è noccato Continua a sfreare, amore, anche se non freddy kill, cioè si cazzo Spare e basta, sì, poi Potremmo dare un'occhiata al templio volendo stavolta O se no, boh Apriamo, ma Amore, c'è uno lì, amore, c'è uno lì Amore, c'è, porco Amore, amore, da dietro e da davanti Da dietro e da davanti Amore What? Non capivo se stavi cercando di baitarlo in qualche modo o boh No, amore, era un attimo fermo, in realtà Infatti sentivo dei passi Arriva, amore, non voglio farmi finire, ti prego, spammano No, mi finisce, niente Tranquilla, amore Dai, che duco io, ne minchia Ero di che non la viaggiavo Bravo, scopo Ma questo? Ma che cazzo le saranno uno davanti e uno dietro Ma non c'è, ero lì che guardavo te ferma e non capivo se fossi crashata Mi sono fatta raserare come una cogliona Ma è colpa mia, era un attimo ferma E cazzo avverti Ma ho capito, ma se vedi uno lì, sparagli Da quando Martina non comunica quando c'è un nemico? Ho sempre fatto Infatti volevo, sentivo dei passi mentre guardavo il telefono Non ero sicura però di questa informazione Ma come è stato a morire? Spiderman Arriva gente Eh niente, io non riesco neanche a arrivare al mio loot Tanto ce l'hanno con me, mi sa Eh no, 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 mi hanno già sparato Uno l'ho bloccato con Spiderman Beissima Prova a resistere più che posso Ok, devo fargli cura al volo, amore Io resisto finché posso, ma Eh mo, sto cercando del loot in più Arrivo da te Noccato Oddio Vai nigh, vai nigh Tanto non riesce a cos'è Uno è sotto anche No, il primo è un altro team Te l'ho visto, mi sparano E qual è il problema? Quattori Oh, ho distrutto quello sopra Ha creccato, mi sa Mi tira un big, mi tira un big e arrivo Oh, sopra quasi è creccato Amore, io vengo da te Eh, salgora da te Qua è pieno di roba Eh, ma sono due qua No, ma L'ho bloccato, l'ho bloccato Arrivo Mi splasho con te Ah, ci sono due, aspetta Queste sono altri team ancora Preso questo C'è una bright bomber, eh L'ho vista qua Faccio le splash Faccio io Ok, posso Prendo gli scudoni Sono due singoli, eh Ok, amore Un fagiolino e una bright bomber Un altro fagiolino, qua da me Un fagiolino e una bright bomber Qua da me, amore Parcato, amore Morto? Ok, bene amore che le hai preso tu Faccio leggermente un po' di strada Ma? Mi sono buggato Non mi direi che muoio Ok Ho fatto Spider-Man perché Avevo prato di morire Non mi aveva il paracattuto ragazzi Mi ero preoccupata un attimo Ho detto ma che cazzo è Oh, è nella pendela Vai Vai tu, io non posso con lo Spider-Man Quindi Sarà un po' che tiene finito il da Ha smesso Eh, perché sono io qua Si scappa a provare a laserarlo Ma sei fin culo Io sono loro, sono loro, sono loro Dove è amore, è sopra lui eh Sì, sì Sto guardando che magari Resterò a laser allo No, no, mi resta atenta Appena Era bianco comunque, sì Ti hai fatto una splash solo Ok, qui ne do te Marta Ok C'è uno Spider, c'è uno Spider C'è uno Spider Ti butti me, ti butti me Ti butti me da like Aspetta, arrivo Ci sono io, ci sono io Aspetta, aspetta Ah, ora non faccio un cazzo Spider-Man, Spider-Man Spider-Man, Spider-Man Spider-Man, Spider-Man Spider-Man, Spider-Man Spider-Man, Spider-Man Ok, ci siamo Bocchio No, no, mi è scusa sull'albero La vez Vabbè Cosa fai? Ok Bocchio Cosa stai facendo Vedo troppi Spider-Man A Toro Non mi piace questa situazione C'è uno qua da me Eh, lo sapevo io Aspetta Era divertente Un delito In realtà ci sto solo facendo Una figlia di merda E mi pare Sei rafforzato con il muro Sì, sei rafforzato con il muro Con lui ho paura di perdere la dignità ragazzi Altre Mi sei rafforzato con il muro Tutta questa Io 70 Un attimo Mo' che mi faccio Un attimo di shield Si è buttato giù Si sta curando uno No No, che nizio Ho fatto Ho fatto due Ho fatto Ah, ho inboxato Ok, perché io sono one shot Aspetta Arrivedo a te Mi serve il suo Barillone Ma non ce l'ho più Vabbè Cioè Questi a mo' scappava e basta Cioè non faceva nient'altro Non giocava Non giocava Lui scappava Se vinco il game Dici sub Oh cazzo Bocchio Se vinco il game Dici sub È affidabile Cristo Affidabile Affidabilissimo Ok Forza, forza Affidabilissimo Affidabilissimo Orca troia Bocchio Non puoi uscire così Verona Vi parte il Il link Come si dice Non viene il termine Il termine Il termine Eh, ma tanto ci vedono No, amore Sì, ma nel senso Ormai ce l'ho visto Sanno dove siamo Ma sappiamo anche noi dove sono Ti dico che è nel cespuglio Ma uno o due Secondo te A me sembrava uno Ma non lo so Vengo con lo spiderman E' nel cespuglio Quindi ora niente da fare Quello all'angolare, no? Eccolo, vedo, vedo Craccato, amore, distrutto Distrutto, banchissimo Banchissimo Eh, va con spiderman Lo spianco Craccato quasi anche l'alto Quello lì bianco, amore Quello lì bianco Craccato, craccato No, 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 era guanti No, amore, quello lì Quello lì, quello lì Ah, no, la stessa skin, amore L'ho noccato Fatto, fatto Era Questa, amore Questa qui Ah, il tuo Sì, sì, sì Quella mia, quella mia, amore Qua ci sono È pieno di splash Ho il barilozzo Cosa fa? Io c'ho Io c'ho le splash pepper Sei e sei mini Quindi sono nel chilling Ok, io ho due barilozzi Nel chilling Vai, amore Questi sono gli ultimi team Quindi spare e basta Anche se Bianco Noccato uno Non è noccato, bravissima Con la sorta è noccato Continua a spriare Guarda, anche se non predichi Cioè, sì, cazzo Spare e basta Fa un po' il cazzo Anzi, forse posso far cadere Anche se sono in acqua, però vabbè Faccio anche una bella cosa, amore Già che ci sono Prendiamo la posizione Brava Esatto Te lo volevo dire Così è vinta E vaffanculo Bello, così hai la sfida Per il video Siamo Ah, contro uno siamo Ok Ultimo player Eh, eh Speciali Ah, che sfida Fatti solo gli smg Ok Prendi il pomo per sicurezza Va bene Nel caso muori Spare per me Ah, minchia figo Sì, poi Volo Craccato Amore, mi dici speciali 19 White E mi è one shot, amore Voglio bloccarlo, voglio bloccarlo Eh, si vince Amore, me lo dici, me lo dici, me lo dici Me lo dici, me lo dici speciali Ok Bella caduosa Speciale No Il risatina E mantiene la promessa Il signor Bocchio Mantiene la promessa Mantiene la promessa Sei un demone Bocchio Grazie mille per i 10 abbonamenti regalati Ma sapevo che tanto Bocchio avrebbe Cioè Bocchio è super fidato Ormai, ormai lo conosciamo tutti Grazie mille Bocchio, bello Tutti quanti a scrivere in chat Ciao YouTube ragazzi Easy Amore, sauti qualcuno Qualcuno? Si, si chiama Ipsonti Io lo salutai Ciao YouTube Ma non mi pare cagare addosso Ciao Grazie a tutti.